Buongiorno a tutti ragazzi, sembra confermatissimo che da domani l'estate è KO, finalmente io ci speravo quasi, quindi lo sto aspettando con gioia questo 2 settembre che sarebbe domani, il ciclone famoso africano, finalmente da domani sull'Italia tutto crollerà. Era quasi anche ora, ragazzi. Pioggia, grandine, vento di bora e vento di maestrale, meno male. Vedi, Dio c'è. Da due... eh sì, ragazzi. Da domani correnti fredde nord atlantiche si metteranno in marcia verso sud e raggiungeranno l'Italia dalla valle del Rodano e della Porta della Bora, cioè attraverso l'altopiano del Carso. Quindi, ciao Gabriele, quindi ragazzi, le prime piogge e i primi temporali, ciao Paghi, arriveranno sui rilievi alpini giustamente, poi Liguria, Piemonte e Lombardia, poi su tutto il nord e anche la Toscana, poi in giornata verso domani sera la Sardegna, Lazio e Campania, forse anche su Marche, Abruzzo e Molise. Io spero, guarda, io spero proprio che viene a piovere. Quindi io devo fare la danza, non lo so, qualsiasi cosa basta che viene a piovere, non mi interessa. Se a voi piace, come si dice, Gabriele, allora se tu la prossima settimana speri in una settimana di bel tempo, devi andare fuori dall'Italia, quindi vai, che ne so, alle isole Mauritius, a Cuba, a Brasile, ci sta tanto sole lì. Quindi ragazzi, per chi è amante, diciamo, della bella stagione, come la volete chiamare, ci sono tanti bei posti al di fuori dell'Italia che sono sempre soleggiati, quindi partite per, per il bel tempo, quindi andate, che ne so, Brasile, e Anna Maria, allora non devi vivere in Italia, devi andare in luoghi Brasile, Rio de Janeiro, Cuba, tutti questi posti dove lì il sole non smette mai. Perché mi dispiace, ma da domani cambia tutto, quindi anche la neve, ciao Lupus, pure a te, ci sarà anche la neve, anche se a quote altissime, diciamo sui 2000 metri, sull'arco alpino, che faranno da contorno a questo arrivo, diciamo, dell'autunno, diciamo quasi. Mi pare che più sta arrivando l'inverno che neanche l'autunno, perché in effetti si avrà un crollo termico anche di 12 gradi, quindi non lo vedo più tanto autunno, ma più che altro inverno. Diciamo tra martedì 3 e mercoledì 4 la fase di maltempo sarà nel suo pieno. Quindi ragazzi, mi sa che quello che ha detto che vuole partire è meglio che rimanga a casa. Sì, sì, allora già oggi qua in Campania, perlomeno a Salerno, ti confermo, cielo nuvoloso, grigio, non piove, però il tempo già si è messo brutto, fa caldo ancora comunque, però ci sta quell'aria scema come la definisco io, cioè cupa, però nuvole nere ancora nulla. Buono, paghi. Vabbè, non è il caso di Salerno, qua la neve non arriverà mai, qualche volta è arrivata ma di rado. Una volta che ha fatto la neve qua a Salerno si è bloccata perché giustamente nessuno qui tiene i pneumatici per la neve, quindi le auto giravano su se stesse tipo macchine in dozza in dozza, come quando vai a giochi con le macchine, uguale. Abbiamo fatto un macello, tutte le macchine si toccavano uno per un altro perché come giravano le ruote l'auto girava su se stessa perché noi qua, ma non perché qua non la fa la neve, perché dobbiamo mettere i pneumatici per la neve, quindi non li teniamo proprio. E vabbè, sì, vabbè, è lo stesso per il gas, in effetti facendo 2 o 3 docce al giorno, facendo così è lo stesso uguale.
Vedi, Danny, sta con tutto bene? Allora, ma paghi, ma dove abiti che fai 1,5 metri di neve a te? Dove in Val d'Aosta stai? Quindi diciamo che o lo consumi con la stufa o lo consumi con il gas facendo di 2-3 dolci al giorno, il consumo è uguale, non cambia nulla, cambia il modo di come la fai. Asti, no. Asti ho fatto una fiera sotto la chiesa, quella lì grande, bella città, la verità. Sono stato 4 giorni, dal giovedì alla domenica, un paio d'anni fa più o meno. Stavo sotto la chiesa di Asti proprio e facevamo la fiera. Lì ci sono i portici sotto questa chiesa, si va avanti lì e sì, sì, sono stato pure a Asti, sì, ci sta questa chiesa e poi si va sulla sinistra e ci sono dei portici che ci stanno dei locali, diciamo. È una bella città, una bella chiesa, è piena di turisti. Quando sono andato io stavano un sacco di tedeschi che compravano proprio di brutto. Ah, tu stai in provincia, io sono stato proprio a Asti, proprio città, dove ci sta la chiesa, quella là grande, e ci stavano i portici, quindi bello, lì era bella la verità. Sono stato 4 giorni, da giovedì alla domenica. Ho fatto... Io sono stato alla chiesa proprio quella là grande di Asti, quella là al centro proprio. Proprio il centro di Asti proprio. So, mi ricordo che ci stavano i portici, che si cammina e ci sono le strade con la strada è tutta fatta a pietre, sai, è tutta che cammini e senti io avevo il camion, tutto che fa è tutta fatta di tipo mattonelle piccoline, diciamo è proprio il centro storico. Sì, è proprio in centro. E con te paghi, con chi sto parlando? Sto parlando con te, Paghi, di dove sono stato. Proprio il centro storico di Asti era, perché stavano queste mattonelle a terra tutte particolari e poi ci stavano i portici dove io mi ricordo che andavo al bar, che stanno sotto, diciamo, ci sono dei locali. Poi ci stava il mercato inizialmente della frutta, prima di entrare, diciamo, nel centro dove stanno tutte queste mattonelle e poi ci sta la piazza grande e ci sta questa chiesa grande. Quindi lì sono stato a Asti proprio centro. Sì, sì, io sono stato là 4 giorni, bello, è pieno di turisti comunque. La chiesa è bella comunque, perché ci sono entrato. Allora, Franci, da domani si mette male, quindi incomincia a piovere. Da domani arriva questa, diciamo, perturbazione nord, diciamo, atlantica, come l'hanno chiamata, quindi si metterà correnti freddi nord atlantiche, quindi massimo dopodomani sarà maltempo in tutta Italia, quindi se non sarà domani a noi diciamo della Campania toccherà tra mercoledì e giovedì, quindi da domani comunque ragazzi a finale tra ecco qui tra martedì 3 e mercoledì 4 la fase di maltempo soprattutto al centro-sud. Sì, proprio così dice, sì, sì, martedì 3 e mercoledì 4. In effetti già da oggi ci diciamo, oggi è 1, sì. Sì, sì, anche giovedì, sì, sì. In effetti da lunedì 2 settembre, quindi domani ragazzi, incomincerà questa corrente ad arrivare. Mentre non arriva passa per la porta della Bora, cioè attraverso l'altopiano del Carso e la valle del Rodano che sarebbe in Francia. Ho notato che ci sta un po' di casino, Paghi. Sicuramente quella signora che ti ha scritto che ti ricordi? Che ti ha offeso, sicuramente è lei. Vabbè ragazzi, io vi auguro buon pranzo a tutti, sperando che questo maltempo arrivi finalmente e finalmente sta cosa dell'estate se ne va.
Sì, sì, non lo so, tu hai detto che aveva detto gay, non lo so, che ne so io, mo. Può darsi pure che non sei tu che stai scrivendo adesso, non è offeso, quindi sei sempre tu, come sappiamo. Non so che cosa ci trovi di divertente a prendere i nomi, sì, sì, degli altri, sei quasi ridicola. Comunque ragazzi, non la pensate, quando la incontrate, cancellatela, bloccatela, fate subito ragazzi, premete un bottone, ciao ciao, e la togliete. Quindi ragazzi, buon pranzo a tutti, a facci chi ci va male, da dopodomani soffritto, quindi ci scassiamo, come hai detto tu, quindi forse da dopodomani si potrà incominciare a mangiare qualcosa di più leggero. Ragazzi, buon appetito a tutti e ci sentiamo al prossimo video. E vabbè, se le pensa così che ci vuoi fare, ma non ti preoccupare, al finale lo fa con tutti, quindi non meravigliarti. Ciao Franci, ciao a tutti, ciao Paghi, ciao ragazzi.